TG Plus News edizione di Venezia, buon pomeriggio. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Nei giorni scorsi hanno salvato un anziano dall'arrogo della sua casa in Calle Racchetta a Cannaregio. Sono il 18enne veneziano Francesco Cagliazza e l'amico Diego Comunello, di un anno più giovane, che questa mattina a Ca' Farsetti hanno ricevuto un riconoscimento da parte dell'amministrazione comunale. A consegnare i due gagliardetti del Comune di Venezia è stato l'assessore alla coesione sociale Simone Venturini. La città di Venezia ha ritenuto opportuno sottolineare il gesto dei nostri due concittadini che, seppur molto giovani, hanno dimostrato grande maturità e generosità, compiendo un'azione civica di grande importanza, salvando una vita, ha sottolineato Venturini. Essi rappresentano tutti quei giovani che dimostrano altruismo e che sono un esempio per i ragazzi della nostra comunità. Ancora cronaca. Nei giorni scorsi i carabinieri della compagnia di Chioggia hanno elevato una sanzione amministrativa per 2.000 euro a una ditta clodiense, in quanto nel corso delle attività ispettive estese alle celle frigo sono state rinvenute 8 ceste contenenti prodotto ittico della specie vongole veraci, per un peso complessivo di 150 kg circa, del valore di circa 2.000 euro, provviste del documento sanitario necessario a certificarne la tracciabilità di filiera e pertanto sottoposte a sequestro e affidate in custodia alla medesima azienda per lo smaltimento secondo le normative vigenti. I carabinieri inoltre nella prima settimana di agosto, insieme con personale del Dipartimento di Prevenzione dell'ULSS 3 Serenissima, hanno controllato 2 attività di ristorazione di Chioggia, in una delle quali sono stati sequestrati circa 50 kg di generi alimentari privi di etichettatura e o documentazione attestante la provenienza del valore di circa 500 euro. Le violazioni riscontrate, per le quali sono state elevate sanzioni amministrative complessive per 6.500 euro, riguardano la mancata compilazione delle schede di autocontrollo HACCP, l'irregolarità dei menù in quanto sprovvisti di informazioni obbligatorie per la clientela, nonché l'omessa tracciabilità della filiera. Cambiamo decisamente argomento. Bansky and Friends, l'arte della ribellione è un grande successo. Lo dimostrano i numeri. La mostra ospitata al J Museo di Jesolo sta infatti raccogliendo grande consenso da parte del pubblico, ragione per la quale l'amministrazione comunale e gli organizzatori, Piuma e Artemisia, hanno deciso di prorogarne la durata di 2 settimane fino al 30 settembre 2024. Dalla data della sua inaugurazione, il 23 aprile, ad oggi, l'esposizione dedicata agli artisti controcorrente ha registrato da sola oltre 6.500 ingressi. Con le sue 90 opere la mostra rappresenta una somma di quella che è l'arte contemporanea oggi, presentando al pubblico lavori di arte pubblica e sociale che è diventato ormai un linguaggio accessibile, diretto e di denuncia, in cui lo spettatore può immedesimarsi perché parlano di una realtà contemporanea che ci appartiene. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguiti. Arrivederci.